Scusa, è mangiata Qui? Quanto sono i leoni? Mo se ti mettono pure dei vicini di casa, non di casa Diretti i palazzi, il vicino di casa, la bisogna mia Sono gelosi e invidiosi Vai a lavoro, vai, vai a lavoro, vai Ma te che... ma te che... ma te che ti mettono Ma te che ti mettono Ma te che ti mettono Strons Sono detto ma te che ti mettono Strons Sono fatto da tutto partire io sono andati Assi e abbassati Assi e abbassati Non piace tu, vedi Assi e abbassati Ma te che ti mettono Sono i piedi Sono i piedi Sono i piedi Sono i piedi Non si vende Non che li spiega a lavorare E' fatica Stonto Si Mi faccio riportare tutto il quartiere qua vicino Il quartiere La via Vaffa a moca Chi ti mettono Il quartiere La via Chi ti mettono Chi mi ha verso di Ora Ma te che Una dua Chi E' un'immagrazione del basco, tamatté! Che conoscere il basco, tamatté! Alla via la bolla! E' un'immagrazione del tutto! Ah! Astro figlio e sicchia! Ditto, dai!